Musica Sono passate circa 8 ore dall'incidente Questo è il ginocchio destro E questo è il ginocchio sinistro Anche la chiappa Questa è la chiappa E questo è il cervello Bene, io stesso non ho ancora visto il video Quindi non reagiscono solo i miei genitori Ma tutti e tre Il culo me l'hanno fatto Non ci mancherebbe tranquillo Mai abbastanza Mai abbastanza Ma continueranno a farmelo Comunque Si è staccata la GoPro e non è rimasta penzoloni Non si capirà un cazzo Dai facci ride, vai Eh, vediamo No Ce l'ho fatta Te la sei messa per cappello, no Scusatemi Tutto bene, tutto a posto Tutto bene, tutto bene Ah cazzo Ce l'ho fatta, ce l'ho fatta, lo sapevo Pirro, pirro Sto bene, grazie, scusatemi Pirro, pirro Sto bene, sto bene, scusatemi Pirro Pirro, pirro Sì, sì Sì, sì, ce l'ho fatta, ce l'ho fatta Meno male che andavo piano Spaccato tutto E ce l'ho fatta Pirro Andiamo, eh Andiamo Giusto Di schiena, di schiena, di schiena Di schiena Di schiena, di schiena, di schiena Sto bene, sto bene, tutto a posto Sto bene, sto bene Sto bene, sto bene Ho solo perso qualche centinaio Forse migliaio di euro Di soldi Ma sono soldi Quindi Tutto a posto Dai Sapevo io Succedeva Tutto a posto Sto bene, sto bene Grazie Tutto a posto Sapevo io che lo facevo Lo sapevo Ma sì Sei anche più scemo allora Pensavo in parcheggio Sapevo io Pensavo Sta a posto Sta a posto Ragazzi non è colpa mia, eh Non gli ho insegnato queste cose Andare in moto Confermi No Tranquillissimo Si sente Mi sono anche spaventato Immagini, farmi un po' impressione Ma è stata una socchezza Non andavo tanto veloce No, sei solo ribaltata la moto Indietro Ma io sono rimasto in piedi Però Come in bici La pelle invece è rimasta Sull'asfalto Ci ho fatta Salve Ho mancato anche la copro Vero qua Ci ho fatta Ci ho fatta Salve Mi mancava questa Mi mancava la schienata Posso andare a stirare adesso Io vado a piangere nel mio angolino Cheat Musazzi Grande Musazzi Vado a piangere nel mio angolino Ciao Grazie a tutti Grazie a tutti.